Look around me, I can see my life before me, running rings around the way it used to be. Primavera del 1980. Qualcuno li aveva definiti i nuovi Beatles o i Beatles americani, perché il loro straordinario talento, l'insieme delle loro voci, della loro ispirazione, erano dello stesso livello quasi dei Fab Four, e così come i Fab Four, la somma delle loro capacità era superiore alla addizione dei singoli elementi. Crosby, Stills & Nash, con o senza Neil Young, sono stati per una decina d'anni, dalla fine degli anni 60 all'inizio degli anni 70, un vero e proprio mito americano, una colonna sonora della nuova canzone americana. Ma nonostante ciò, le incomprensioni, gli attriti o i veri e propri litigi hanno fatto in modo che questo gruppo producesse molto meno e forse molto meno di qualità delle loro reali potenzialità artistiche. Consapevole di tutto questo, in quel periodo, cioè appunto all'inizio del 1980, Graham Nash scrive una canzone in cui dice che loro si sono letteralmente persi per strada, Wasted on the Way, una canzone in cui appunto racconta che le loro incomprensioni, i loro attriti hanno provocato un rallentamento non solo nella loro creatività, ma soprattutto nella loro carriera. La canzone che diventa il singolo dell'album Daylight, che li riporterà sotto i riflettori e in tutte le radio americane, è abbastanza emblematico, perché in quello stesso periodo David Crosby è letteralmente wasted, cioè perso tra fumi di droga e picco appunto nel consumo di sostanze di ogni tipo, tanto che poco tempo dopo verrà arrestato e la permanenza nelle carceri d'America lo farà riflettere e gli farà in qualche modo cambiare vita. Intanto, in quasi tutti i loro concerti di quel periodo, il brano d'apertura era proprio questo, Wasted on the Way. Let the water come and carry us away.